Musica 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 Un padre è di scelta, se non mi piace, non la faccio. Non mi riferisco a me la prima di cercare di fare. Scusa, fai e basta. Allora sei sorda. Sorda. Matteo, chiedi scusa. No. Matteo. No. Ma perché scusate? No. Ma perché scusate? Non so di. Ma perché chiedi scusate? No, perché non so di scusate? No. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.